No vabbè è veramente stupido, questo è un mongoloide, è un mongoloide questo E ciao amici bentornati in un nuovo video, io sono Toti e con questo caldo vi riporto un nuovo video, Rocket League Spero stiate passando buone vacanze e direi subito di cominciare Dai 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 cominciamo Siamo arancioni con Likit, Mr. Coombs, 3v3 e HLG Contro sono un team, sono un team Cercheremo di fare il meglio possibile come sempre 3v3, magari la prossima partita facciamo un 2v2 Bella questa, peccato, non ti stavo seguendo Non ti stavo seguendo Ok siamo partiti forte 1 Ok Dai dai 1 così 1 così No dai però in difesa ragazzi dai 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 2 e Lino 2 e Lino 2 e Lino Lisciato Ok il tiro è andato male per l'attaccante, l'avversario Facciamo un esplodere 1 Come sono cattivo Eh ancora Ancora Bello questo tiro Per fortuna è andato sul fondo Dai dai Siamo in 3 Bello passaggio Bello passaggio È bello il tiro qua Sto vedendo nulla per l'esplosione Dai che ce la possiamo fare Sembra fattibile Sembra fattibile Come avete visto sono diamante 1 Non mi ricordo il La divisione però onestamente Peccato Qua potevo fare un bel tiro Diamante 1 Vai tua Ah Male Ho fatto un passaggio Più che il tiro La blocchiamo qui L'ho presa È vostra È vostra Ma che cosa mi segui? Perché mi segui? Ma vai in mezzo Stupido Mi segue? Che cazzo mi segue? Ah peccato Comunque avrei sbagliato Bel tiro Peccato non è andato Dai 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 Lasciata anche questa Lasciata anche questa Bruttina Bruttina Non ho fatto granché in questa partita Ok Vai Gliel'ho fatta tirare Bravissimo Ben fatto Ben fatto Ben fatto Beh ovviamente qui diciamo che la maggior parte dei meriti me la prendo io Qui l'ho indotto a calciare Dai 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 buono 1-0 1-0 così Si parte bene No Vai di nuovo Ok l'ho lanciata bene Quella liscia Sicuro È fatti È fatti Ok buona Non ci darà più fastidio per un po' No Brutta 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 questa Vai Andateci Eh Peccato Dai però Che palle Non mi potevo muovere ormai Ma C'è uno dei due Vuoi andare lì Cazzo Dai Uno dei due Madonna Si è calcolato Buttino Ok Da fastidio Da fastidio Ha fatto esplorare Però poi ci vorrebbe qualcuno in chat vocale Per parlare Dai muoviti da quella porta Mamma mia L'ho lanciato io L'ho lanciato Per fargliela prendere Sta dormendo Ok Perfetto Perfetto Due minchioni Siamo 50 secondi Buona Più avanti Si va con Le divisioni Con Il rank E Più difficile Trovare Altre due persone Competenti E capaci Di giocare I peggiori Sono sempre quelli Che si buttano All'attacco Tutti Ecco come questi qua Tutti e due Sullo stesso lato E la palla E poi nessuno Prende la palla Effettivamente Manco io Ecco Abbiamo Abbiamo Un felix Scritto Con lettere E numeri Mia Questa Questa è mia L'ho presa Non mi pare Grande felix Complimenti Complimenti vivissimi Vabbè Da questo Speriamo in bene Dai Mamma mia Fortuna Allora Questi due Non so che cosa Siano Combinando Sinceramente Peggio di noi Peggio di noi Questo sicuramente Mamma mia Guarda felix Ma dove è andato Ma cosa fa felix Ma cosa fa Cioè a terra Non ha neanche saltato Lì avesse saltato Avrebbe anche segnato Addirittura Vabbè Vabbè No veramente È straordinaria Questa serata Sto registrando di sera No Cioè Flammiamo un poco Perché sinceramente No eh Diamante 1 Diamante 1 Siamo sicuri Siamo sicuri Siamo sicuri Che è diamante 1 Siamo sicuri Ma Cioè ma no Ma la potevi anche tirare Oh mio dio Orribile questa partita Orribile L'abbiamo segnato Ma è orribile Va in difesa No E vabbè Vabbè Ma allora è stupido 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 Buona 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 così E andiamo 2 a 2 No questi Anche Anche questi due Gli avversari Sono orribili Per come giocano Buona così Buona così Buona così Lo prendo Stupido Vai Felix E dai Felix Ma che fai laggiù Felix Oh mio dio Caro Non importa Buona il tiro E buona il tiro E buona il tiro 3 a 2 Il sorpasso Il sorpasso Blind Toti Ha segnato Gol dalla distanza Ammiriamolo Comunque quando si fa il tiro così Quindi con il rimbalzo a terra È sempre molto difficile Non prevederlo Perché alla fine Madonna mia Felix Vabbè È sempre difficile Non prevedere Prevederlo Perché comunque la potenza Se ne va a futtere Ma è proprio difficile Andarla a prendere In un primo momento Quando gli avversari Sono vicini Come in questo caso Il caso precedente Perché qui Felix Si è di nuovo Fatto in bucare Va che è buono Va che è buono Buonissimo E andiamo così E andiamo così E andiamo così Tripletta Tripletta per il nostro Blind Toti Buona questa Buona questa Con la battuta Cerco sempre Di buttarla Sui esterni Possibilmente Se siete in chat Vocale Accordatevi con Il vostro Amico Il vostro compagno Su quale esterno Qui me l'ha tolta No dir Sperando che Felix Ok Non ha fatto nessun guaio Per fortuna Io sono in porta Ok vabbè L'avversario Felix Poteva tirare Di Felix Sicuramente Ah Sbagliato Sbagliato il timing No doveva andare in mezzo Però Brutto stupido Di Felix Mannaggia Dai però Felix Cazzone Proprio Guardalo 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 Felix Cazzone Cazzone Veramente E vabbè Ho sbagliato Io qui Ho calcolato male Sì sì no Ma vai dappertutto Fai solo tu Gioca solo tu Felix Complimenti Non andare in porta No no Gioca da solo Segue la palla a terra La segue Vabbè Dai Vai via Usciamo da qui Serve un po' di turbo Attenzione Perché l'avversario Qui regala E Felix Non si fa trovare Però diciamo Che lì era C'era poca potenza Dico la verità Ok Grandissimo Grandissimo Felix Bravissimo Bravissimo Felix Mi serve sempre Del turbo Mi ricordo Ok Nel frattempo L'avversario Mi ha regalato Un gol Per fortuna Che questi Sono veramente Cioè E allora ragazzi Siamo in diamante 1 Diamante 1 Ho sempre trovato persone Decenti A parte ogni tanto E questo è Quello ogni tanto Devo dire la verità Questo è quello ogni tanto Che Intendevo prima Ok Bravo Felix Bravissimo Felix Bravissimo Felix Complimenti Per chi ha dovuto saltare Quando si poteva controllare Palla Complimenti Felix Mamma mia Partita Difficilissima Ma non per Gli avversari Ma per Il compagno Il compagno Mamma mia Meno male Che questi Sono bocelli Fai qualcosa Oh Meno male Pensavo avesse tirato Un fake shot Con le ruote Quindi al di sotto Ok Si No vabbè Veramente è stupido Questo è un mongoloide È un mongoloide Questo È un mongoloide Mi ha parato il tiro Ma vi sembra normale Ma vi sembra normale Mi ha parato il tiro Sto mongoloide Sto mongoloide No vabbè Non gli scrivo niente Va Non gli scrivo niente Sto mongoloide Guarda E dunque Noi ci rivediamo In un prossimo video È stato Un piacere Se siete arrivati Fino a questo punto E Niente Ciao amici Ciao a tutti Grazie a tutti